Pollo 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 Insegnante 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Famiglia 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Piace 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 Zanzara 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 Verdura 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 Fermare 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 Cura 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 Pollo Pollo Insegnante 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Famiglia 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 A buon mercato A buon mercato Piace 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 Zanzara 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 Verdura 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 fermare fermare cura cura riso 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 topo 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 insegnare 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 cantare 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 disegnare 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 bagnato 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 Genituri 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Fortuna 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 Menzogna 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 Riso Riso Topo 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 Insegnare Insegnare Cantare Cantare Disegnare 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 Bagnato Bagnato Genituri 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Fortuna Fortuna Menzogna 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 Calzini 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 Chiedere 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 Presto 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 Autunno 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 Vedere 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 Sbaglio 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 Pranzo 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 Dopo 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 Riempire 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 Calzini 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 Chiedere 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 Tranzo Presto Autunno Autunno Vedere Vedere Sbaglio Sbaglio Pranzo Scusa Dopo Contanti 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 Sposare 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 Presente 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 Su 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 Aiuto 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 Assente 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 Dito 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 Contanti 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 Passo. Passo. Contanti. Contanti. Sposare. Sposare. Presente. Presente. Su. Su. Aiuto. Aiuto. Assente. Assente. Squalo. Squalo. Dito. Dito. Coniglio. Coniglio. Passo. Passo. Tirare. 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 Modificare. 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 Modificare Mettere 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 Aspettare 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 Pensare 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Cravatta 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 Serratura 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 Perdere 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 Speranza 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 Mettere Mettere Aspettare Aspettare Pensare Pensare Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Cravatta Cravatta Serratura Serratura Perdere Perdere Speranza Speranza Mucca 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 Aspro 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 Giocare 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 Punto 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 dividere Spettare Porta Conoscere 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Linguaggio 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 Triste Triste Mucca Mucca Aspro Aspro Attraverso Attraverso Giocare Giocare Punto Punto Porta Porta Conoscere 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Linguaggio Linguaggio Infornare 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 Bocca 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 prendere prendere nero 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 gamba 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 arretrato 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 aquilone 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 stomaco parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore infornare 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 bocca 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 bollire bollire prendere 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 nero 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 arretrato arretrato aquilone aquilone stomaco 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 Scrivonia Tacquino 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 Foresta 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 Bere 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 Viso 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 Tartaruga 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 Infermiera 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 Pepe. Morire. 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 Sporco. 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 Scrivonia. Scrivonia. Tacquino. Tacquino. Foresta. Foresta. Bere. Bere. Viso. Viso. Tartaruga. Tartaruga. Infermiera. Infermiera. Pepe. Pepe. Morire. Morire. Sporco. Sporco. Cavallo. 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 Gomito Taglio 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 Prima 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 Dado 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 Giacca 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 Blu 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 Rompere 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 Muscolo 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 Cavallo Cavallo Gomito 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 Taglio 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 Primo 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 Dado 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 Blu Rompere Rompere Nonna Nonna Muscolo Muscolo Vendere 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 Eroi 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 Punto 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 Barbiere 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 Vecchio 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 Caramella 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 Indossare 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 Chiamata Chiamata. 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 Animale. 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 Parlare. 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 Vendere. Vendere. Eroe. Eroe. Punto. Punto. Barbiere. Barbiere. Vecchio. Vecchio. Caramella. Caramella. Indossare. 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 Indossar. Parlare Soffio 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 Moneta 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 Lento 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 Sia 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 Studia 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 Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Volare Leggere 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 Dipingere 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 Soffio Soffio Moneta Moneta Lento Lento Zia Zia Arrabbiato Arrabbiato Studia Studia Gli sport Volare Leggere Leggere Dipingere Stivali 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 Poliziotto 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 Amico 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 Dai un'occhiata Sangue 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 Romanzo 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 preoccupazione alto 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 pulito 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 coppia stivali poliziotto poliziotto amico amico dai un'occhiata dai un'occhiata sangue sangue romanzo romanzo preoccupazione preoccupazione alto alto pulito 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 coppia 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 debole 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 correre cor correre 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 cor freddo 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 all'uno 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 palcoscenico parimento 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 bomba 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 fresco fresco ascolta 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 debole debole correre correre freddo freddo all'uno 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 palcoscenico palcoscenico pavimento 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 fresco ascolta ascolta restare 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 capra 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 uovo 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 libro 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 maiale maiale torre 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 piede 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 provare provare occhio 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 restare refus restare capra capra uovo uovo libro libro dormire maiale torre piede piede provare provare occhio occhio dente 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 pantaloni dietro a dietro a dietro a tritare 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 lode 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 cucinare ottenere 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 marmellata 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 malato Malato Tenere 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 Dente Dente Pantaloni Pantaloni Dietro a Dietro a Tritare Tritare Lode Lode Cucinare Cucinare Ottenere Ottenere Marmellata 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 Malato Malato Tenere Tenere Temere Colpire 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 Collo Orso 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 Grande Grande Sandwich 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 Lavoro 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 Giù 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 Ventoso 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 Tesoro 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 Adesso Colpire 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 Collo Collo Orso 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 Lavoro Giù Giù Ventoso Ventoso Tesoro Tesoro Adesso Adesso Fumo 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 Godere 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 Abiti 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 Cane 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 Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Gomma per Cancellare Insieme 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 viola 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 grido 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 formica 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 nonno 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 fumo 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 godere godere abiti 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 cane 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 gomma per cancellare gomma per cancellare insieme insieme e Viola Viola Grido Grido Formica Formica Nonno Nonno Abbaiare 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 Aquila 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 Gesso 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 Squillare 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 Vittoria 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 Zio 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 Scarpe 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 Asciutto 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 Vivere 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 Veloce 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 Abbaiare Abbaiare Aquila Aquila Gesso Gesso Squillare Squillare Vittoria Vittoria Zio Zio Scarpe Scarpe Asciutto Asciutto Vivere Vivere Veloce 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 Delfino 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 Dito del Piede Dito del Piede Dito del Piede dito del piede spiacente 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 molto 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 guidare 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 messaggio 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 seguire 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 valle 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 crescere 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 ridere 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 delfino delfino dito del piede dito del piede spiacente spiacente molto molto lato lato guidare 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 messaggio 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 seguire seguire Valle Valle Crescere Crescere Invitare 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 Ufficiale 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 Pane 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 Elefante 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 Acquistare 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 Penne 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 Avere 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 Uccidere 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 Figlia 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 Invitare Invitare Ufficiale Ufficiale Pane Pane Elefante Elefante Acquistare Acquistare Pelle Pelle Forchetta Forchetta Avere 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 Uccidere Uccidere Sei Figlie Forbici Torbici Forbici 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 pazzo vivo imparare sopra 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 farfalla farfalla posta posta nuvoloso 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 piangere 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito forbici forbici pazzo pazzo vivi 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 sopra Prendere in prestito? Prendere in prestito? Costoso. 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 Orologio. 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 Camminare. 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 Giallo. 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 Jovane. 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 spingere forte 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 selvaggio selvaggio guardia guardia costoso costoso orologio orologio camminare camminare giallo giallo giovane giovane cena cena spingere spingere forte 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 selvaggio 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 guardia guardia pasto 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 spingere enorme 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 viaggio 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 LUNGO INVIARE LEZIONE LEZIONE Catturare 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 Cibo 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 Guarda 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 GONA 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 PASTO PASTO ENORME ENORME Viaggio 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 LUNGO LUNGO Inviare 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 cibo guarda gonna piccolo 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 spazzola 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 costa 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 difficile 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 bene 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 indietro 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 dolce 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 fiore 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 fabbrica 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 lavaggio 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 piccolo piccolo spazzola spazzola costa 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 difficile difficile bene bene indietro indietro dolce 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 fiore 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 fabbrica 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 lavaggio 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 scrivi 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 chiamato righello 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 programma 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 Riposo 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 Contare Mnipote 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 Mostrare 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 Serpente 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 Pregare Pregare Scrivi Scrivi Assetato Assetato Righello Righello Programma Programma Riposo Riposo Contare Contare Nipote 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 Mostrare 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 Serpente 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 Pisello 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 Conservare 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 Amaro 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 Figlio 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 Pagare Bisogno Pagare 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 Segreto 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 Marrone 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 Affamato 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 Lieto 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 Pisello Pisello Conservare Conservare Amaro Amaro Figlio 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 Bisogno Bisogno Pagare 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 Segreto Segreto Marrone Marrone Affamato Affamato Lieto Lieto Il petto Il petto Il petto Notare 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 Finire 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 Arrendere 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 Corpo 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 Di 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 Trasportare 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 Calcio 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 Coltello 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 Il petto Il petto Il petto Notare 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 Finire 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 Arrendere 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 Trasportare Sì Tubire Ciudi Faccio Sanio Calcio Coltello Coltello Dare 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 Patata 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 Raccogliere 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 Bicicletta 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 Sognare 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 Manzo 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 Prima colazione Coraggioso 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 Pesce Pesce Amore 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 Dare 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 Amore Patata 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 Raccogliere raccogliere bicicletta bicicletta sognare sognare manzo manzo prima colazione coraggioso pesce amore amore nel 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 colla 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 interruttore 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 orgoglio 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 mangiare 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 arrivo arrivo immagine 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 borsa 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 giro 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 astuccio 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 nel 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 colla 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 interruttore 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 maggiore orgoglio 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 mangiare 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 arrivo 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 immagine Immagine Borsa Borsa Giro Giro Astuccio Astuccio Solo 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 Passaggio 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 Ancora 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 Aula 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 Rana Braccio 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 Sedersi Sedersi Matita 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 Volere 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 Padre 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 Solo Solo Passaggio Passaggio Ancora Ancora Aula Aula Rana Rana Braccio Braccio Sedersi Sedersi Matita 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 Volere Volere Padre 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 Risposta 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 Argento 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 Caldo Caldo Capo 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 Capire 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 Votazione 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 Facile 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 Grazie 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 Turno Turno Povero Povero Argento Argento Caldo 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 Capo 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 Capire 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 Cap SD Capire Capita Capita Capire Capita Capita turno povero povero partire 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 medico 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 magro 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 in giro in giro in giro in giro in giro orecchio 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 piatto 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 ginocchio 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 DIRE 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 COLORE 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 PARTIRE PARTIRE MEDICO MAGRO MAGRO IN GIRO IN GIRO ORECCHIO PIATTO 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 VENIRE VENIRE GINOCCHIO GINOCCHIO DIRE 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 COLORE COLORE TROVA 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 CORTO CONTRO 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 Buco. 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 Danza. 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 Male. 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 Brutto. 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 Sedia. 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 Raccontare. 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 Dentista. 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 Trova. Trova. Corto. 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 Contro. Contro. Buco. Buco. Danza. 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 sedia raccontare raccontare dentista dentista zucchero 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 aereo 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 naso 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 mossa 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 verde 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 latte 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 visita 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 naso acqua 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 ponte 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 esame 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 Zucchero. Aereo. Aereo. Naso. Naso. Mossa. Mossa. Verde. Verde. Latte. Latte. Visita. Visita. Acqua. Acqua. Ponte. Ponte. Esame. Esame. Caccia. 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 Maiale. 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 Giardino. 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 Pompiere. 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 Piano. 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 Memoria. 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 Presto. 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 Friggere. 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 Osso. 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 Grigio. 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 Caccia. Caccia. Maiale. Maiale. Giardino. Giardino. Pompiere. Pompiere. Pieno. Pieno. Memoria. Memoria. Presto. Presto. Friggere. Friggere. Osso. Osso. Grigio. Grigio. Destra. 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 Mano. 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 Odiare. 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 Appena. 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 Odiare. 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 uso saltare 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 dispessore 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 bella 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 gioia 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 destra destra mano mano odiare odiare appena appena palestra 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 uso uso saltare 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 dispessore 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 bella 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 gioia gioia spalla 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 il giro il giro il giro il giro il giro madre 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 pollice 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 paura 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 pallavolo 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 femmina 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 leone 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 ciotola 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 umano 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 spalla spalla il giro il giro il giro madre madre pollice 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 paura paura pallavolo pallavolo clorovol ameruto piccolo pochi o femmina femmina leone Leone Ciotola Ciotola Umano Umano